Il sindaco Stefano Castellino ringrazia i consiglieri comunali e i sindaci che hanno voluto esprimere il loro consenso nelle elezioni per la guida del libero consorzio comunale di Agrigento. Tutti insieme abbiamo sperato di poter scrivere una nuova pagina di storia, liberando la nostra provincia da giochetti e operazioni poco trasparenti ed edificanti. Il dato che si può leggere in questi minuti successivi allo scrutinio è che la mia candidatura è andata oltre lo schieramento di partenza, ricevendo circa 2.000 voti ponderati in più, raggiungendo quota 44.512. Ringrazio la coalizione tutta per il leale e forte sostegno, Fratelli d'Italia, Democrazia Cristiana, Lega, Noi Moderati e UDC. Ringrazio inoltre, continua Castellino, i vertici nazionali e regionali coinvolti e in particolare il commissario regionale onorevole Luca Sbardella per il prezioso sostegno avuto nell'esclusivo interesse della nostra terra. Sicuramente, afferma Castellino, l'elemento più importante è stata la sconfitta del buon governo, abbinata a una chiara spaccatura che deriva dall'accordo con il Partito Democratico che ha determinato l'esito finale. Il tradimento nasce in particolare modo da Forza Italia, che ha deciso fortemente di sostenere un candidato appartenente di Italia Viva ma molto vicino all'MPA, oggi Grande Sicilia. Quanto è accaduto non può non avere ripercussioni importanti, continua Castellino, sia nelle amministrazioni comunali sia negli organismi sovracomunali, e anche una riflessione all'interno dell'Assemblea regionale siciliana. Quanto è accaduto non solo in provincia di Agrigento ma anche a Trapani e a Enna, per esempio, non può essere annoverato come se nulla fosse successo. Da domani, conclude Castellino, si riparte con ancora maggiore forza per servire meglio la mia città, la nostra regione, la nostra nazione. Non ci si può fermare ad assistere al perdurare di mezzucci e giochetti e al totale disinteresse per il servizio alla comunità. Quasi il 50% degli amministratori lo ha espresso in queste elezioni, un'altra parte ha tradito invece se stessa e la volontà popolare.